Oggi ho vinto 30 euro alle macchinette Io vi lascio risolvere a voi questo enigma Chissà cosa significa Oh cazzo Puoi venire anche a me a stella? Chiudelo un po' Mi hanno smarrato dosso No Oh regà è arrivato il pisellino dei Joker Vabbè l'importante è saperlo usare E' vero Non ho messo risuota a faccio tesi Lasciare un mi piace E' obbligatorio Buona visione Vai frate Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a tu madre Tanti auguri a te Statua da lenza Mettiti la cinta Simone perché dobbiamo metterci la cinta? Ragazzi perché la sicurezza sulla sacco è mai tanta Ma io sono Ghost Rider perché mi devo mettere? Io sgommo in pene Ma no sai cosa è successo oggi? Cosa è successo? Oggi ho vinto 30 euro alle macchinette Stiamo tornando a merda Si vole Hai colpito un milione di persone come ti senti? Aiuto raga Ciao raga Ciao raga Ciao raga Ma quanti siete? Ci sta anche il cibo E' il riso nero La Coca Cola La Pepsi veramente Deam E' gigante Stupido Sexy Passivo Ho già vinto 30 euro Alle macchinette Ho già vinto 30 euro Alle macchinette Allora oggi prima di uscire Andare a fare le autografie a vedervi tutti Vi faccio vedere un cocktail Allora Prendete un po' d'acqua Ovviamente il bicchiere deve essere di plastica Perché se di un metro Occhio non metterne troppa Così Poi andate a prendere un'altra bottiglia di acqua naturale È uguale Acqua Di aver stato ancora un miracolo Cerchete di stare sui due terzi del bicchiere Anzi facciamo anche un tre quarti Ed ecco qua Che il cocktail è fatto Bel bicchiere d'acqua I mates Oh Animals that move back a sorrir Oh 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 Attravo un pezzo Giuseppe Mates Mares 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 Superpower Che tra voi si distingue i premi Lo fa bene Come si chiama? Come si chiama? Come si chiama? 3 2 1 E' più bello questo Quando si arrabbia Steffino sexy sur E' bellissimo E' bellissimo E' bellissimo Mi dice E' bellissimo Come si cha Tifo E' bellissimo No, ostranjesse Abbiamo scoperto Abbiamo scoperto Abbiamo scoperto Simone è pronto Mettete la musica notantica Ragazzi adesso scatta il bacio Fra Surry e Awed Hashtag Surryello Quanto è bello Giro che la nostra musica non cambierà con questo bacio Baccio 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 Ragazzi solo chi rappresenta il Romics può sapere che gioco abbiamo fatto il gioco della sedia E indovinate che ha perso come succede a? Il signor Tudor che spazza davanti a tutti La bella lavanderina che lava i paazzoletti per i poveretti della città Vai come si può Scusa la musica La notte sulla gente La terza media vuol dire che subriaca la terza birra Sì Cazza ti mangiamo bene Chi macchina ha prima l'altro? Non mi sprogarmi alle braccia pulite Ma papà cosa stai facendo? Ma giochiamo giù Ah finalmente una pausa al bagno Stefanino cosa stai facendo? Per fare una partita a qualsiasi Io ho fatto una scoperta Che praticamente era un enigma Ed era scritto qua Praticamente c'è scritto A Simone Pacello piace l'uccello Io vi lascio risolvere a voi questo enigma Chissà cosa significa Pronti Oddio E' sboccato di vino stefanino per colpa di papà beviamoci su si beviamoci su Ma il cazzo guardi stronzo ragazzi ma qua hanno ribandato i cavalli con la carrozza ma che succede Sento puzza di guai che sta succedendo mi hanno sbordato d'orgo mi hanno sbordato d'orgo No ma perciò No E' sbordato E' sbordato Inculalo E' inculamolo Oh cazzo Chiudelo fuori Turri prenditi la colpa Ah L'insepption di tutto Ma non proprio il suore Ma andiamo Ma andiamo Ma andiamo Ma andiamo Ma andiamo Ma andiamo E' sbordato tappi scusate l'hai ripreso l'hai ripreso va malissimo si il massaggio e fa male sono facile sta diventando rossissimo vai comunque nel bene o nel male moriamo tutti stanotte vai aspetta eh ma che cazzo sono il giornale io mi sto fermando ma regà è arrivato il pisellino dei joker vabbè u l'importante è saperlo usare è vero non ho messo risuotato a faccio tesero in streppi ma che buona sta torciccione ci riproviamo sperando che parte una cosa sei? yeah non negli occhi non negli occhi non negli occhi un